Così discesi dal cerchio primaio giù nel secondo che Merloco cinghia, e tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi Minos orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo che avvinghia. Io dico che quando l'anima malnata gli sta dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor della peccata vede qual luogo dell'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte, quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuno a giudizio, dicono, odono e poi son giù volte. E tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto ufficio, guarda come entri, di chi tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrata. E il duca lui, perché, pur gride, non impedirlo suo fatale andare, volsi così, colà dove si puote, ciò che si vuole, e più non dimandare. Ora incomincia le dolenti notti a farmisi sentir, or son venuto là dove molto dolore mi percuote. E venni in un luogo di ogni luce muto, che mughia come fa mar per tempesta, se da venti contrari è combattuto. La bufera infernal che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendoli molesta. Quando non giungono dinanzi alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmia nivi la virtù divina. Intesio che a si fatto tormento erano dannati per cator carnali che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne porta all'ali nel freddo tempo in schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali di su, di giù, di qua, di là li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando i lor lai, facendo in aere di sé lunga riga, così vidi venir traendo guai ombre portate dalla retta guida, briga. Ond'io, maestro, chi son quelle genti che l'aria nera si castiga? Ed egli a me, la prima di color di cui novelle tu vuoi saper, rispose quella lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libido, felicito in sua legge, per Torre Biasmo a quel che era condotta. Ella, Semiramis, di cui si legge che succedette a Nine fu sua sposa, tenne la terra che Soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe feder Ciner di Sicheo, poi e Cleopatras, lussuriosa. Elena vedi per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con Ameor al fine combatteo. Vedi Paris, Tristan e più di mille ombre mostrommi e nomiommi a dito che amor di nostra vita dipartille. Poscia che ebbi il mio dottor udito nomar le antiche dame e cavalieri, pietà mi giunse che fui quasi smarrito. Ond'io, maestro, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno, che paiono sia al vento esser leggeri. Ed egli a me, vedrai quando saranno più appresso a noi, allora che tu li priega per quell'amor che i mena, e le verranno. Sì tosto, come il vento a noi li piega, mossi la voce, o anime affannate, venite a noi a parlarsi altri non nega. Come colombe dal disio portate, con l'ale ferme, aperte al dolce nido, vengo per l'aere dal voler portate, cotali uscir dalla schiera ove dido, a noi venendo per l'aere maligno, si forte fu la peccoso grido. O animal cortese e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il Dio dell'universo, noi pregheremmo lui per la tua pace, poi che hai pietà del nostro mal perverso. Poiché di udir e di parlar ti piace, noi parleremo ed udiremo a voi, poscia che il vento, come fa, ci tace. La terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende per aver pace coi seguaci sui. Amor, che ratto al cor forte s'apprende, rese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. Amor, che nulla amato amor perdona, mi prese del costui volersi forte che come vedi ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte, Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da loro mi fur porte.
Quando intesi queste anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso finché il maestro mi disse: che pensi? Quando alzai gli occhi e parlai, io dissi: quanti dolci pensieri, quanto disio menò costoro doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io: Francesca, i tuoi martiri a lacrimar mi fanno tristo e pio. Ma dimmi, al tempo dei dolci disiri, e che e come concedesse amore? E conosceste i dubbiosi disiri? Ed ella me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò c'è al tuo dottore. Ma se a conoscere la prima radice del nostro amor tu hai con tanto affetto, dirò come colui che piange e dice: noi leggevamo un giorno per diletto di Lancillotto, e come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il desiderato riso, esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fu diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu quel libro che io scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre uno spirito queste cose disse, l'altro piangea un Dio per la pietate, venni men come se morisse e caddi come corpo morto cade.